vai seduta resta brava brava santi devo farlo a giocare vai palline santi qui santi porta pallina bella porta pallina brava seduta brava uno due via santi santi porta pallina porta pallina vieni vieni bella brava seduta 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 brava resta ci hai provato seduta seduta vai santi porta pallina vieni seduta resta brava brava dai bye dai dai vieni vieni seduta seduta ecco il predello finito ecco morgan margaret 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 venite Vieni, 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 chiede, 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 brava, vieni, vieni, no, è stradello, no? Grazie.